E' stato sorpreso alla guida di un autocarro senza patente perché è ritirata ed è stato denunciato dalla polizia di Niscemi. Questo quanto accaduto ad un pregiudicato che, fermato ad un posto di blocco, ha dichiarato ai poliziotti di non essere coperto di assicurazione e sprovvisto di patente perché è precedentemente ritirata dal prefetto. L'uomo dunque è stato denunciato in stato di libertà e sanzionato per le violazioni al codice della strada commesse.